Buongiorno Star Video, sono qui con Vitaliana a Lignano Sabbiadoro, siamo al villaggio Bella Italia di Lignano, è un villaggio per famiglie, per sportivi, per chiunque, aperto tutto l'anno, è un posto ideale dove fare vacanza, ci sono camere con bagno privato, climatizzatore, televisione, un sacco di attività per i bambini, sportive, le piscine, c'è l'acquapark. Quindi un posto ideale dove fare vacanze, per non dimenticare qui dove siamo ora, su questa spiaggia che è la spiaggia privata del villaggio, quasi 1,5 km di spiaggia privata che d'estate è allestita con ombrelloni esclusivamente per i nostri ospiti del villaggio. Vi aspettiamo. Terzo classificato Gersevic Liam. Ecco, qui siamo all'Acqua Park interno del villaggio Bella Italia a Lignano e questo è chiaramente il paradiso di tutti i bambini e ragazzi d'estate, in totale sono 11 scivoli e giochi acquatici, per cui qui passeranno un gran bel tempo i bambini e i ragazzi, ma anche i genitori, devo dire. Lara, grazie, sei stata molto gentile. Niente. Alla prossima. Adesso siamo al centro commerciale, per cui ci sarà l'atmosfera natalizia almeno fino a Pasqua. Però è sempre bello vedere. Buongiorno Star Video e amici, allora prima di tutto vi chiedo gentilmente di iscrivervi e attivare la campanella. Oggi vi do una chicca. Qui siamo tutti con l'influenza e abbiamo provato di tutto e di più: siroppi, spray, gocce, antibiotici. E io mi sono ricordata di una ricetta che facevo 50 anni fa, quando avevo una mia bambina ancora più piccola. Allora adesso vi spiego gli ingredienti. Qui c'è una mela tagliata a metà senza sbucciare, così, e un po' di foglie di salvia. L'ideale sarebbe anche un 2 prugne secche, ma in assenza possiamo anche fare a meno. Poi ci aggiungiamo, io faccio a caso perché dopo ognuno mette quello che gli sembra, quello che gli pare. Metto 1 litro più di acqua fredda. Accendo il gas, aggiungo la mela e la salvia. Ecco, questo deve bollire fino a quando si cuoce. Poi altrimenti qui è pronto già l'altro pentolino che dopo, anzi faccio adesso ma aggiungo dopo. Metto un 5-6 cucchiai di zucchero, anche questo sempre come desiderate voi, a discrezione, dipende. Io lo faccio per tutta la famiglia, mi chiedono le figlie, per i nipoti e tutti quanti. Vi dirò che è un metodo che funziona molto bene per la tosse, mal di gola, raffreddamento. Quindi 50 anni fa il dottore mi disse: bravissima Vitaliana, ottima ricetta, è molto meglio di molti sciroppi che vendono in farmacia.
Adesso comincio a caramellare anche lo zucchero. Questo metto il guanto perché altrimenti rischio la scottatura. Un po' di pazienza, ma si sta più a dire che a fare, non è una cosa né difficile né lunga. Vedete che si sta piano piano caramellando. Cambio cucchiaio, che forse va meglio l'altro. Sta cuocendo la mela e la salvia. Vi farò vedere dopo più bene perché non sapevo dove appoggiare il cellulare, veramente. Comincia un po' a essere un po' più scuro, ma non siamo ancora giunti al livello perfetto. Quando arrivate più o meno a questo colore, mi raccomando, non fate come una mia amica che golosa ha assaggiato dal cucchiaio, ustione di primo grado, pronto soccorso. Ecco, adesso io ritengo che sia arrivato a una buona picchia. Adesso lo zucchero ben caramellato, allora mi raccomando, piano piano e non prendete paura, Adesso un po' di fatica perché lo zucchero è
Adesso il zucchero è caramellato, quindi bisogna scioglierlo nell'acqua delle mele e salvia. Oh, quanta pazienza, dopo devo consegnare le bottigliette. Sperando che facciano un buon effetto. A me sì, funziona. Devo dire sinceramente. Aggiungo sempre un po' di latte, di acqua, scusate, acqua, perché dopo potete metterlo io lo metto in un termos che vi stia caldo, però potete metterlo in un pentolino, in una bottiglia, dove volete, tanto dura un paio di giorni, non è che bisogna, si beve a piccoli sorsi come quando si prende un siroppo, insomma. Se uno ha il diabete è chiaro, con tanto zucchero non potrà permetterselo. Bisogna che aggiunga perché per sciogliere tutto lo... Adesso in teoria io dovrei girare il video ma non ce la faccio. Adesso vedete lo zucchero ben caramellato, queste mele poi non le butto ma me le pappo io e le passo direttamente, adesso le metto, vedete il colore, cosa vi sembra, scusate ma non si può fare tante cose con una mano, e io lo metto nel termos, vedete? Dopo a casa lo fate come volete, travasate, tanto non dovete tenere in mano il cellulare, no? Vero? Ecco, e così io riempio il termos. Ecco, prodotto finito, le mele pronte e arrivederci a tutti. Salve Star Video e family, benvenuti a tutti, mi raccomando iscrivetevi e attivate la campanella. Noi stiamo andando a fare un po' di spese per le feste. Chi viene con noi? Cosa dici? Che budget hai? Saron, quanti soldi hai? 2 euro. Ah no, che 2 euro? 2 euro non prendi niente. Andiamo dai Cinchon Frank. Sì. Oh, il negozio quello lì a buon mercato, dai. Dai. No, io sulle 200-300 euro a disposizione. Vediamo un sacco di cose. I croccantini hanno la carne come primo ingrediente. Però si sta bella il calduccio nella macchina, vero? Sì. Sono senza coloranti conservanti Ma artificiali. quel freddo cane che è fuori, cavolazzo. Monge, il pet food che parla chiaro è sempre con te.
Non c'è musica lì, niente maestro. Però la vita da pensionata è bella, Guarda, non mi lamento io. Me la spasso abbastanza bene, dai. E dopo in tua compagnia non parliamone più. Dai, saluta Tarminio, dile ciao Tarminio! Ciao. Oh, dai, un po' di entusiasmo nella vita! Dai, Non serve. più entusiasmo, cara! Ciao. Boh, dai, può andare, può andare. Visto che bel panorama vi mostriamo? Dai. Città di strade di campagna. Strade di campagna. Si sta così bene, così tranquilli. Bastano pochi chilometri e ci troviamo in città. Più fortunati di così. Dimmi qualcosa di bello, dai. Cosa devo dire? Cosa ti servirebbe? Cosa ti piacerebbe? Se non avessi problemi di soldi per Natale? Come un desiderio l'avrai, Una cosa bella, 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 bella. Per testare quello che sarà la novità dell'inverno 2022. Un giubbotto che costa un rene, ha detto Giacomo. No. No? Scarpe. Scarpe? Le Jordan. Ah, costano un rene anche quelle? Sì, 500 euro. Ma dai, dai, tu fai una bella letterina e non è detto che Babbo Natale non ti ascolti. È un po' difficile. Dici? Ma dai, guarda che sono tanti Babbi Natale, è un po' qua, un po' là. La buchi tutto e ti prendi le Jordan. Sai che non ho idea di che scarpe sono? Scarpe da ginnastica. Tutti quei soldi per andare a camminare per i campi con le scarpe di ginnastica. No, Ah no? le metti in vetrina. Le metti in vetrina quelle. Non le usi? No. Senti, ti spiego come si svolge questo gioco. Bello, guarda. Tre passo, dovrai sceglierne uno. Ho dei nipoti che proprio mi fanno divertire molto. Quando sentirai la risposta, Le usi con le borse di nylon sopra. Anche una bella idea, guarda. dovrai No, dire direi, la tua password che hai dietro la cifra vale la pena proprio coprirle ben bene. risponderà con la frase ok capo. Chissà se le troviamo da Ciccio Frank. Sì, taroccate. Taroccate? Oh, basta che facciano la sua figura. Non serve mica. No. Ah no, no? Adesso partiamo, Vuoi averle proprio le luci vanno giù e non si scherza. originali, originali? E se no? La seconda passo Non vuoi avere, come si chiamano le medicine, le Generiche. generiche? Non vuoi avere un paio di scarpe di generiche? No. No, te le sei insegnate? originali. Te le ricordi? Non ti dà mica Vuoi torto. ripetercele, Mirko? Io cosa vorrei? Io, siccome che adesso mi sono stancata Credo che tu non abbia di lavorare, non mi va più di fare hai niente, una memoria di quasi faccio una letterina per una lavastoviglie. Adesso devi scegliere una di queste password. Sì, perché anche andando in giro non ti rimane mica tanto tempo Non è No. per fare i lavori di casa, sinceramente. No. No? Vero? io leggo sempre quelli che ci sono in fondo. Quando verrai da me che proviamo a fare una ricetta io e te? Non lo so. Io ordino e tu fai? Mettiamo in contatto con un interlocutore. Io sono imbranata. Devi essere Scusa, tutti sono imbranati all'inizio e nessuno è nato maestro. Maestri si diventa. Mi faccio la pasta col tonno. A proposito di pasta col tonno, oggi l'ho fatta la pasta col tonno col sugo, col pomodoro. Buonissima. Adesso stiamo arrivando. Dove? Qua mi sa che non c'è niente da nessuna parte. No. Siamo proprio isolati, fuori dal resto del mondo. E infatti
faccio. Almeno il Friuli esiste. Almeno il Friuli È una esiste. delle tre probabilmente. Cos'è il Friuli? Esiste. Mica come il Molise che non Carissimo esiste. Mirko, grazie di aver giocato con noi. Ah no, non esiste quello. Un abbraccio. Aspetta, perché non te ne vai a casa I friulani, gente simpatica, lavoratrice. Porti a casa comunque. Dimmi un due Un acquario qualità. contenente 12 pesci tropicali. Bellissimo. Oh, Dei friulani? sì, Siamo bravi a tirare casi umani. cosa? Ad attirare casi umani. Provincia di Lecco. Il pesce ci fa costare, pensate signori, solo più di una bella cosa anche 200 quello, euro. Sì. Il pesce che se lo saluta Non è mica facile. con un cenno della Che stiamo arrivando. Intanto prima andiamo a fare un po' di spesa per mangiare, che è più importante. In questo acquario. E dopo Avevo si portato va- un pesciolino rosso a casa, Con lo quello tenevo che nella rimane porta, si poi va il mio a gatto, prendere il gatto le scarpe svicolone, Jordan. è riuscito ad arrivare sul mobile e a farmelo netto, me l'ha fatto sparire, ma non voglio Facciamo, sapere. prendiamo uova noi, pasta al Ho burro. dormito per 2 settimane sul non è terrazzo. che non spendiamo tanto. No, solo 300 euro. Grazie a voi carissimo pubblico, grazie di aver giocato con noi, grazie. Questo è un gioco di Ecco, siamo arrivati, vediamo se la nonna parcheggia non ne voglio più fare. O come si metti deve. i giochi fatti bene o è meglio Si di sta va bene. parcheggiando, Vabbè, mettete giù cosa fino a vuol qui dire? siamo Pronto? arrivati. Pronto? E poi continua. Scusami. Scusateci. Sharon, dai, aspetta un momento. Arrivo. Siamo arrivati a Cincionfranca. Adesso qui dobbiamo scegliere un po' di cose. Oh, che bello Babbo Natale! Che atmosfera natalizia! Sto fatto, ho preso la gnoma, non il gnomo quest'anno. Tanto le donne che portano fortuna. Vediamo se prendo sotto 1, 2, 3. Usciamo e andiamo per altri giri. Sara, ma ti senti sicura come il volante? Sì. Non sono... No, non vado veloce, vero? No, no. No, rispetto tutte Adesso vediamo. Di qua? Adesso no, che di qua perché? Guardo di là io sempre. Dai, approfittiamo di stare assieme un po' oggi. Chissà quando adesso dopo? Sono contenta da una parte, posso dirlo? Sì. E cominci a lavorare. Però mi dispiace che mi mancherai. Però dai, tu. Ma mica vado Ma non è che vai. in Burundi. No, non vai in Burundi, ma se sei a lavorare non sei a casa. Sì, boh. Adesso riprendiamo. Prossima tappa, boh, chissà dove sarà. Comunque. Al Lidl. No, ma dai, mi scegli tutti i negozi più in, no Perché non andiamo al centro commerciale Altiere a soffocarci un po' tra la folla? No, No, rinuncio. troppo oppressivo. Rinuncio anch'io. All'Eurospin. Oh, bei ricordi per l'Eurospin per te, no? Sì. No, ma sai, adesso mi sembra che non mi piace questo paesaggio, poi salutiamo Star Video, alla prossima, ma non è un bel panorama da vedere. Ciao, noi continuiamo il nostro giro e le nostre spese. Ciao, alla prossima! Ciao Star Video e amici! Adesso siamo partiti, stiamo andando a Lignano a prendere i nipoti che hanno passato un weekend
tra di loro per conoscersi, allenarsi, divertirsi e quant'altro. Poi più avanti vi farò vedere altre cose, ma prima però cosa devo dire? Prima mettete un bel like, iscrivetevi e attivate la campanella. Adesso siamo in compagnia qui è un po' nuvoloso, ma a Lignano le previsioni danno un bellissimo sole. Adesso è ancora presto, è normale. Siamo una bella compagnia di genitori, nonni e parliamo tra di noi. Subito prendiamo la superstrada per fare presto. Tutto bene a voi? Oggi giornata veramente molto impegnativa, ma divertente, eh? Non meravigliatevi che qui è una strada normale, non si vede granché, ma dopo, anche se il mare d'inverno non è come l'estate, chiaro? Io adoro il mare, ma lo adoro d'estate. Forse un'amica mi ha promesso che lavora nel villaggio, che è grandissimo, che mi fa entrare e mi fa vedere. Forse riuscirò a mostrarvi qualcosa. Entrati in superstrada e adesso parliamo un po' tra di noi e arriveremo con la calma. Prima ci si ferma a fare colazione noi, perché i ragazzi sono già a posto. Non essendo appassionata di calcio, approfitto per fare una passeggiata. Questo d'estate deve essere bellissimo, veramente. E anche un sole splendido, invoglia a fare le passeggiate. Da qui si vede il campo sportivo. Io partecipo con il cuore, non con la vicinanza. Giornata diversa e anche, diciamo, non divertente, felice perché tutti assieme ci si ritrova per la pizza. Vi faccio vedere tutti gli angoli remoti. Adesso è incolto, d'estate dovrebbe essere bellissimo. E che d'estate manca il tempo, perché io preferisco la spiaggia. Ecco il mare,
La mia passione, riuscite a vederlo? Dovrei fare un giro molto lungo per arrivare là. E siamo in compagnia, ma mi sa che sarà molto difficile poterci andare. Tempo, per adesso va benissimo, dai, pareggio. Vediamo, vinca il migliore. Tra un attimo ricominciano. Complimenti, partita finita con un bel pareggio. Bravissimi ragazzi, bellissima partita. Ciao Star Video, ciao a tutti. Buongiorno Star Video, sono qui con Vitaliana a Lignano Sabbiadoro, siamo al villaggio Bella Italia di Lignano. È un villaggio per famiglie, per sportivi, per chiunque, aperto tutto l'anno. È un posto ideale dove fare vacanza, ci sono camere con bagno privato, climatizzatore, televisione, un sacco di attività per i bambini, sportive, le piscine, c'è l'acquapark. Quindi un posto ideale dove fare vacanze, per non dimenticare qui dove siamo ora, su questa spiaggia che è la spiaggia privata del villaggio, quasi 1,5 chilometri di spiaggia privata che d'estate è allestita con ombrelloni esclusivamente per i nostri ospiti del villaggio. Vi aspettiamo! Terzo classificato, Gerasevic Liam. Ecco, qui siamo all'Acqua Park interno del villaggio Bella Italia a Lignano e questo è chiaramente il paradiso di tutti i bambini e ragazzi d'estate, in totale sono 11 scivoli e giochi acquatici, per cui qui passeranno un gran bel tempo i bambini e i ragazzi, ma anche i genitori, devo dire. Lara, grazie, sei stata molto gentile. Niente. Alla prossima. Adesso siamo al centro commerciale e qui ci sarà l'atmosfera natalizia almeno fino a Pasqua. Però è sempre bello vedere.